L'olivicoltura del Veneto è un'olivicoltura marginale, un'olivicoltura piccola. Siamo al 14° posto tra le regioni che producono olio in Italia. Chiaramente la vocazione riconosciuta da tutti e più forte è quella dei paesi, delle regioni meridionali, però il Veneto ha una superficie che interessa circa 5.000 ettari attualmente e porta l'olivicoltura quasi ai primi posti delle coltivazioni arboree a livello veneto. Quindi non tanto per una forte espansione della coltivazione dell'olivo, ma per una forte contrazione delle altre colture arboree. Ormai il pesco, il melo, il ciliegio, che erano le produzioni più importanti arboree della nostra regione, frutticole della nostra regione, hanno avuto una contrazione molto forte e l'olivicoltura si attesta quindi ai primi posti. Ogni realtà provinciale delle province vocate, che hanno territori vocati all'olivicoltura, hanno avuto una forte espansione, e una di queste che ha stimolato di più l'interesse degli imprenditori è sicuramente quella di Treviso, dove c'è stato un incremento, lo vedete in questa linea blu, un incremento veramente molto rapido, tanto da portare ad un aumento della produzione di quasi il 500% negli ultimi anni. Ah no, è chiuso lì forse, se copre cortesemente. I dati quantitativi dicono sempre poco, siamo al 14° posto, 5.000 ettari coltivati, rappresentano veramente forse una piccola realtà aziendale delle regioni meridionali, ma quello che contraddistingue la nostra agricoltura è il livello qualitativo. Noi abbiamo nel nostro territorio delle espressioni qualitative dell'olio con dei profili sensoriali che sono considerate uniche al mondo. L'Italia, rispetto agli altri grandi paesi produttori di olio, ha un grande vantaggio, quello di essere una regione che coinvolge diverse aree geografiche, climatiche, e nel nostro territorio sono coltivate più di 500 cultivar diverse. Questo vuol dire ampliare moltissimo la possibilità di avere delle sensazioni aromatiche, dei profili aromatici completamente diversi. E se gli oli del meridione si caratterizzano per profili densi sicuramente, l'olio nostro manifesta invece delle peculiarità, cioè si producono delle molecole volatili che sono responsabili di sensazioni olfattive che sono considerate assolutamente uniche. Questo fatto ci ha portato ad indagare anche attraverso delle tecniche scientifiche particolarmente elaborate per capire quali sono i motivi che portano a queste particolarità, a queste sensazioni particolarmente uniche. Innanzitutto volevo richiamare una cosa importante, che tutta l'opinione pubblica e anche la stampa si sta accorgendo dello sviluppo di un'olivicoltura del nord che è sempre stata considerata marginale, anzi assolutamente sconosciuta per alcune realtà, e adesso ritrova un interesse dovuto anche a un effetto del cambiamento climatico che porta anche le regioni come il Piemonte, il Friuli Venezia Giulia, Lombardia e il Veneto appunto a coltivare l'olivo. Insieme all'ARPAV abbiamo provato anche a vedere quali sono le possibilità di sviluppo dell'olivicoltura nella nostra regione, e attraverso un sistema molto sofisticato abbiamo costruito una mappa per vedere quali possono essere i suoli adatti alla coltivazione dell'olivo nella nostra regione. La cartina non si vedrà benissimo in questa proiezione, però le aree che vedete di colore giallo rappresentano i suoli che sono adatti all'olivicoltura. I puntini verdi che si vedono soprattutto in questa parte qua, la parte di Maserra, Cavaso del Tomba e poi la parte nel Vittoriese, ecco, sono i terreni che sono maggiormente vocati all'olivicoltura. Noterete una particolarità che è questa, che è la Val di Belluna, dove i suoli sono particolarmente adatti all'olivicoltura, anzi nel bilancio complessivo delle aree vocate nella regione Veneto sembra quella maggiormente adatta alla coltivazione dell'olivo. C'è un limite climatico, per cui non è possibile coltivare l'olivo per un problema di freddo sostanzialmente, ma i suoli sarebbero assolutamente adatti.
Perché vi dico queste cose? Perché stiamo andando incontro ad un innalzamento termico delle medie di temperatura, sia delle massime che delle minime, con un innalzamento che è già arrivato ad 1,5 gradi negli ultimi 50 anni. È probabile che si arrivi ad un innalzamento di 2 gradi. L'innalzamento di 2 gradi di temperatura sconvolge lo scenario delle coltivazioni agricole e questo potrebbe sicuramente favorire lo sviluppo dell'olivicoltura, che come sapete è una cultura termofila che ha bisogno di calore, quindi di luce, di molta intensità di luce e di calore, e quindi queste variazioni di clima potrebbero creare le condizioni per un ulteriore sviluppo nella nostra regione. Ma stando a questi dati abbiamo provato a misurare quanti sono gli ettari attualmente adatti o che potrebbero essere adatti alla coltivazione nella regione. È particolarmente interessante il confronto dei due poli dell'area adatta alla coltivazione, in particolare la provincia di Verona, che è sicuramente la più conosciuta per la produzione di olio, che ha circa 7.900 ettari adatti a questa coltura, e se guardiamo la provincia di Treviso, che è considerata sicuramente la più piccola delle province olivicole della nostra regione, ha una potenzialità quasi analoga a quella della provincia di Verona, cioè 7.600 ettari. Attualmente sono coltivati 600 ettari nella nostra provincia, quindi con un margine di potenziale sviluppo veramente interessante e considerevole. È chiaro che in questi 7.600 ettari troviamo anche i capannoni industriali, dei vigneti e altre situazioni che in alcuni casi potrebbero essere anche riconvertite, ma il più delle volte sicuramente sono terreni ormai sottratti definitivamente a una possibilità di sviluppo. Nella nostra provincia, nella provincia di Treviso, sono presenti anche delle cultivar, proprio per le cose che diceva il sindaco nella sua introduzione, nella sua apertura, il saluto di apertura, cioè che l'olivicoltura ha una radice storica, antica, e i segni di questa storia antica li ritroviamo anche nelle cultivar. Tanto è vero che nel nostro territorio abbiamo delle cultivar che sono considerate uniche, tipiche e non confrontabili con altre cultivar del territorio nazionale. In particolare la tonda di Villa e la Belvedere, che sono coltivate rispettivamente a Villa di Villa e nella zona a ovest della provincia, quindi nelle colline di Maserra e di Cavaso. L'olivicoltura in espansione però ha anche dei punti di debolezza, perché abbiamo dei frantoi che non sono in grado di rispondere alle esigenze dei produttori, e anche questo è stato richiamato, quindi la politica è sensibilizzata rispetto a questo problema. E poi mancano delle informazioni anche tecniche, tanto che nel passato sono stati anche commessi ingenuamente, ma è stato però lo spunto per poter fare avvio così significativo dell'olivicoltura in questa provincia, degli errori di impianto, tanto è vero che le cultivar in alcuni casi non sono quelle propriamente adatte, o i sesti di impianto non sono propriamente adatti. Però negli ultimi anni c'è stata una inversione di rotta, una maggiore attenzione dal punto di vista tecnico, e quindi nuovi impianti, quelli che stanno realizzando con attenzioni decisamente più marcate. La distribuzione geografica dei frantoi nella nostra regione la vedete in questa diapositiva, forse è piccola, la maggior concentrazione è nel veronese, mentre nella provincia di Treviso, nell'Alta Marca, abbiamo soltanto i due frantoi nei poli opposti che dividono orizzontalmente la provincia, cioè nella zona di Vittorio Veneto e di Cavaso del Tomba. La scelta di fare due piccoli frantoi in queste aree è particolarmente interessante proprio per il miglioramento della qualità. Uno dei fattori importantissimi per migliorare la qualità dell'olio è quello di riuscire a raccogliere e a lavorare il prima possibile, quindi avere frantoi posizionati nei punti più vicini alle aree di produzione garantisce proprio la riduzione di questi tempi di lavorazione, quindi è un fattore che gioca sicuramente a vantaggio. Dal punto di vista della trasformazione ci sono alcuni chiaramente aspetti tecnici che devono essere assolutamente controllati e migliorati, però sul piano della ricerca abbiamo potuto mettere in evidenza alcuni aspetti che sono particolarmente interessanti. Normalmente si pensa che quando fa caldo una coltura matura prima, così succede forse nelle colture orticole più delle volte, però nell'olivicoltura funziona esattamente all'opposto.
Più fa freddo e più l'olivo matura prima, e più fa caldo e più l'olivo matura, le olive maturano tardivamente. E questo ci porta ad avere dei tempi per effettuare la raccolta che sono particolarmente brevi. La soglia, la finestra entro la quale noi possiamo lavorare per ottenere oli di qualità è una finestra estremamente piccola. Vi faccio vedere questi dati che sono estremamente interessanti. Abbiamo fatto delle prove utilizzando delle olive della stessa cultivar raccolte in periodi diversi e lavorate con sistemi diversi. Vedete che nelle prime date della raccolta, in particolare dalla metà di ottobre fino ai primi di novembre, c'è una differenza significativa a seconda del sistema di lavorazione. Cioè, se io uso un fraggetore piuttosto che un altro, quando le olive sono nel giusto periodo di maturazione, le differenze le posso sentire. Ma se io supero di pochi giorni il periodo ottimale della raccolta, queste differenze non vengono più percepite. Quindi vuol dire che se io aspetto troppo per raccogliere, perdo quella potenzialità di differenziare, di caratterizzare il nostro prodotto, perché diventa un prodotto assolutamente indistinguibile, perde le sue caratteristiche, la sua identità, le sue peculiarità. Quindi il fatto che lavoriamo in un'area fredda ci obbliga ad essere molto attenti al processo di lavorazione sicuramente, ma anche di raccolta e di lavorazione. E abbiamo una finestra, da diverse prove effettuate, di circa 15 giorni, che vanno dalla fine di ottobre fino alla metà, normalmente fino alla metà di novembre, compatibilmente, chiaramente, condizionato dalle variazioni climatiche che si verificano ogni anno. Questo dato è riscontrato anche in un'altra sperimentazione che abbiamo fatto utilizzando delle tecniche un po' più sofisticate che prevedono anche l'uso dell'azoto durante dei sistemi di lavorazione, ma i risultati non cambiano. Sostanzialmente la finestra entro la quale noi possiamo raccogliere per differenziare il prodotto risulta sempre di 15 giorni, non di più. Questo complica ulteriormente il lavoro tecnico, quindi chi si occupa di trasformazione e di raccolta deve assolutamente seguire ed essere seguito e accompagnato sotto profilo tecnico. Faccio scorrere perché sono dati che non mi interessano, cioè sono poco significativi rispetto alle cose che vi sto dicendo, ma bisogna fare un salto assolutamente qualificato e qualificante per riuscire a garantire quei livelli qualitativi di cui si parlava all'inizio. Questa è un'altra prova fatta su una cultivar tipica del Veneto, che è la cultivar Grignano, che si caratterizza per delle sensazioni di agrumato che sono uniche, non si riscontrano in nessun'altra parte del mondo, e anche in questo caso, se noi questo T0, T1, T2, T3 sono i tempi delle raccolte, posticipiamo, cioè superiamo quella soglia, quella finestra che vi dicevo prima, passiamo dalle sensazioni di agrumato, di foglia di limone, di sensazioni positive a delle sensazioni particolarmente sgradevoli che richiamano invece la colla vinilica o addirittura il cappero, cioè queste note particolarmente sofisticate, elaborate e di qualità, se sbagliamo di pochi giorni la raccolta, si trasformano subito in sensazioni particolarmente fastidiose e quindi perdiamo la possibilità di differenziarci a livello anche internazionale, come riusciamo a fare attualmente. Abbiamo fatto un lavoro molto sofisticato con delle strumentazioni di grande precisione come lo spettometro di massa, per vedere quali sono le molecole che danno queste sensazioni uniche e particolari. La tecnica è una tecnica che abbiamo dovuto svolgere in laboratori molto particolari, l'Università di Padova non ne ha, siamo dovuti andare all'Università di Trento, ma ci confermano sostanzialmente le osservazioni che avevamo fatto in altre prove sperimentali. Allora, se vedete queste date, 3 novembre, 10 novembre, 17 novembre, 25 novembre, ripercorrono un po' i periodi della raccolta che vi dicevo prima. L'acetaldeide e l'etanolo sono delle molecole che danno una sensazione di abbinato, cioè l'olio non sa più da oliva, ma sa da cantina, sa da vino, sa da acetito, da aceto, che è un difetto molto grave. Come vedete, se aspettiamo troppo il periodo della raccolta, nel nostro ambiente queste sensazioni si innalzano molto rapidamente dopo la metà di novembre, orientativamente. La sensazione invece del cis-stress anale, che è responsabile invece della sensazione di verde, di foglia, di erbaceo, di sensazioni estremamente positive, ha un picco, una massima espressione intorno alla metà di novembre. Dopo questa data precipita immediatamente, quindi non solo
si verificano, si innalzano le possibilità di ottenere dei grossi difetti direttamente sul frutto e perdiamo sicuramente la possibilità di avere delle sensazioni positive, quindi diventa estremamente importante. Lo stesso l'odore di acetone, che è un odore insomma, che conoscete sicuramente come difetto dell'olio, ha la stessa identica dinamica e contrariamente all'ottanale e il non anale, che sono invece responsabili delle sensazioni gradevoli di aroma, di agrumato, quindi delle sensazioni positive.